Ciao a tutti ragazzi e ragazze, sono qui con la mia mamma, abbiamo appena preparato la tortiera di carciofi. Ciao! Adesso spero che questa ricetta vi piacerà, se è così ricordate di iscrivervi al canale e di lasciare un bel like. PS, abbiamo utilizzato dei carciofi che erano abbastanza vecchiotti, così vi faccio vedere anche che possiamo riutilizzare anche materie prime che non sono freschissime. Buongiorno a tutti ragazzi e ragazze, vi do il benvenuto in questo nuovo video. Oggi prepariamo una tortiera di carciofi e patate. Avevo questi carciofi nel frigorifero da diversi giorni, lo ammetto, quindi non sono super freschi, però ciò che voglio farvi vedere nei miei video è anche come riutilizzare il cibo, anche se non è freschissimo, non importa. L'importante ovviamente è andare a pulirli bene, sciacquarli sotto acqua corrente e prepararli nella nostra deliziosa ricetta. Bene, allora ci occorrono dei carciofi. Questi sono 7 carciofi. Ho già lavato delle patate, le ho messe dentro l'acqua fredda così si mantengono bene. Poi ci servirà un po' di pane grattugiato, del formaggio tipo grana padano o parmigiano, 1 o 2 spicchi di aglio, del prezzemolo che andremo a tritare al coltello e del formaggio a pasta filata tipo provola, naturalmente un po' di olio e un pochino di sale. Bene, cominciamo subito a preparare la ricetta. Bene, prima di andare a tagliare i nostri carciofi ci prepariamo una bowl con abbondante acqua fredda pulita. In questo modo noi andremo ad addizionare all'acqua delle fettine di limone. Il limone contiene acido citrico che farà in modo che i carciofi non si ossidino. Quindi molto semplicemente Bene, una volta che abbiamo preparato la nostra acqua con il limone, la mettiamo di fianco e andiamo a pulire i carciofi molto semplicemente. Quindi andiamo a eliminare l'intero gambo in questo modo, lo mettiamo da parte perché poi puliremo anche il gambo. E siccome lo ammetto, non sono particolarmente brava a pulire i carciofi, ho chiamato in aiuto la mia mamma, che vi mostrerà lei come fare. Bisogna togliere le foglie esterne, che sono quelle più dure, più secche, più antipatiche, e la stessa cosa va fatta anche con le punte. Questi naturalmente sono dei carciofi che io ho lasciato in frigorifero per almeno una settimana, quindi non sono freschi. Se li avete freschi, magari, anzi sicuramente, avrete meno scarto. Però in cucina non si butta via niente e quindi vi faccio vedere anche come bisogna fare quando abbiamo dei carciofi che non sono freschi. Ci si adatta, ragazzi e ragazze. A questo punto abbiamo tolto anche l'interno dei carciofi che creano una sorta di lanetta interiore, dei filamenti particolari, li togliamo e dopodiché vanno tagliati a fette di circa 2 cm, 1,5 cm. Li lasciamo così a bagno per un quarto d'ora, 20 minuti con il limone. Il limone contiene l'acido citrico e quindi i carciofi non si ossidano e non diventano scuri. Bene, adesso possiamo affettare le patate, spessore di 1 centimetro. Tritiamo il prezzemolo al coltello. Se vi piace potete mettere l'aglio, io l'ho messo, se la volete fare più leggera non lo mettete, semplicemente lo schiacciamo, lo sbucciamo, lo tagliamo a metà,
Togliamo l'anima, che è il germoglio verde che è all'interno, e dopodiché potete utilizzare o uno schiacciaio oppure lo tagliate a pezzettini, a fettine sottili in questo modo, in verticale, e dopo lo tagliate in orizzontale facendo dei pezzettini piccoli piccoli che dopo andrò a tritare ulteriormente per cercare di ottenere dei pezzettini piccoli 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 di aglio. Così, voilà! A questo punto siamo pronti per andare a fare la nostra tortiera, quindi dell'olio sulla base della pirofila, le patate, del sale, quanto basta, il prezzemolo, pangrattato, aglio, formaggio, provola, i carciofi, possiamo inserire anche i gambi, che naturalmente abbiamo pulito. Abbiamo tolto tutta la parte esterna che è più dura e abbiamo lasciato l'interno che è tenero. Quindi procediamo come prima. Mettiamo un pochino di sale, il prezzemolo, il formaggio, la provola, un filo di olio e un pochino di aglio, senza esagerare. Io ne ho messo pochino, giusto per dare il profumo. Possibilmente vi consiglio di utilizzare una pirofila più grande rispetto a questa che ho utilizzato io, perché naturalmente durante la cottura l'acqua va in ebollizione e se la tortiera ha il bordo così piccolino, ovviamente l'acqua tende anche a fuoriuscire. Terminiamo quindi con l'ultimo strato. L'ultimo strato lo faccio misto, quindi un po' di patate e un po' di carciofi, ciò che mi è rimasto. E diciamo che così l'effetto è anche carino perché si richiamano tutti gli ingredienti che abbiamo all'interno, che sono appunto i carciofi e le patate. Terminiamo quindi con un giro d'olio, del sale, il prezzemolo, il formaggio e il pangrattato e qualche pezzettino piccolino di aglio. Aggiungiamo un bicchiere abbondante di acqua e possiamo mettere in forno a 220 gradi per circa un'oretta. Dopo mezz'oretta copro la mia pirofila con della carta argentata in modo che non si bruci. Ed ecco qui la nostra tortiera di carciofi con le patate è pronta per essere gustata.
Guardate che bella. Facciamo un bel assaggio. Prendiamo un carciofo con la patata e la faccio assaggiare alla mia mamma. Vediamo cosa ci dirà. Com'è? Fantastica, Ti piace? eccezionale. Sono stata brava? Eh? Per la prima volta sei stata bravissima. È la prima volta che la preparo. Bene, vi mando un bacione, se questa ricetta vi è piaciuta ricordate di lasciare un like e di iscrivervi al mio canale. Mangi ancora? È buona? Ottima. Bene, io guardate adesso cosa sto preparando. Sto già mettendo gli ingredienti per preparare una ricetta con il cavolo. Quindi alla prossima. Ciao!